Buongiorno a tutti, grazie. Che vergogna, che arroganza, che cattiveria. Oh, che ci fai qui? Alzati immediatamente. Fuori. Sì, è il microfono. Io sono sconvolto. Vanno in video mezza volta e si montano la testa. Tanto sono più brava di te. Che vergogna, che arroganza, che cattiveria. Giorgetta, ma si può reagire con quel grugno? Ti ho già visto da qualche parte preciso in bianco e nero ad una canzoncina. Sì, vabbè, te la stavano urlando in faccia per dispetto. È innegabile. Ma il ruolo che ricopri richiede distensione, nervi saldi e rispetto. La tua reazione a "oh bella ciao" è da sovrano dispotico. Sembri dire col tuo silenzio: tanto comunque vada, vinco io. Mi ricordo i bei tempi quando eri all'opposizione. Oh, non ho nessuna idea politica neanche lontanamente assimilabile una delle tue. Eppure quando quel ragazzo ti ha invaso il palco in Sardegna con la bandiera della pace, hai reagito in maniera più signorile. È la democrazia. Si può non essere d'accordo, io e te non siamo d'accordo. Ci rispettiamo. Hai detto stronzate anche lì, ma con rispetto. Non hai visto il tuo collega Crosetto qualche tempo fa con Fiorello? Una mattina sono svegliato. Liberazione. Fiorello comincia a cantare "oh bella ciao", lui ne intona appena un pezzetto e disinnesca la polemica e ci fa una figura da gran signore. È un inno talmente bello e strabordante di libertà che è diventato un simbolo in tutto il mondo contro ogni sopruso. Dopo la casa di carta, poi, non è più solo un canto di sinistra e basta, dai! Mamma mia, quanto fa paura "oh bella ciao". Chiaro, c'è stata un'innegabile appropriazione culturale da parte della sinistra, ma anche meno, Giorgina cara. Sei grande ormai, stacce! Hai fatto pure un discorso decente e distensivo alla CGIL, ma hai rovinato tutto rosicando con "oh bella ciao". C'è una faccia per adesso, figlia mia, a cutro ingobbita sul tavolo, nel confronto con Ellie avvilita, ieri alla CGIL quel muso da meme. Anche meno, Giorgetta, dovresti essere fiera del ruolo che ricopri e forse in fondo lo sei, ma fuori appari sempre arrabbiata, con nervi a fior di pelle, intrattabile. Aspetta, dovrei avere una battuta maschilista qui da qualche parte. Ah, eccola, non è che per caso stai entrando in menopausa? Banalità anni 80 a parte, io me lo ricordo come eri felice prima. Credo di aver intravisto la vera te, quella senza tutto il peso della responsabilità, non in Parlamento o in qualche piazza, bensì in TV. Eri nei programmi di due miei amici siciliani. Fiorello ti ha fatto ridere di gusto nel suo show su Sky. Quando Berlusconi la chiama "la piccola", è autobiografico? Piff ti ha messo letteralmente a nudo nel testimone. La figlia, sì? Scendo, poi mi dai idee se è comunista. Dormi così, no. Ho fatto la foto. Come dorme? Così. Ti ha resuscitato. Io ho aperto la mano. Invece mo sempre sfatta, tesa come una corda di violino. Hai perfino perso la tua proverbiale grinta. All'opposizione leone, squalo e T-Rex assieme. Adesso agnellino, quale e chihuahua. Ti fai scrivere delle cose che non hai neanche la forza di dire con convinzione. Il governo non è convinto che la soluzione sia la fissazione di un salario minimo legale. Cioè mi stai dicendo che il tuo governo non è convinto che serva un salario minimo? Vedi, non serve uno psicologo di prossemica per capire che pure tu hai qualche dubbio su quello che stai vomitando. Ma quei mentecatti dei vostri elettori lo capiscono o no che volete legiferare innanzitutto in favore delle imprese? Io l'avete fatto venire duro sbraitando "toglieremo il reddito di cittadinanza!" Che comunque non toglierete, ma gli state soltanto cambiando il nome. Cambia autori, Giorgia! Questi che c'hai non sono del mestiere, te l'assicuro! Perfino io che non penso nulla di quello che tu dici di credere, sarei meno scandaloso! Sì, per soldi convincerei i tuoi lettori di qualsiasi cosa! Ma quelli che hai, nonostante li pagherai profumatamente, sono riusciti a produrre soltanto... Non sapevo che Chiara Ferragni fosse una pedal meccanica. Vabbè, analizziamola. Chiaretta a Sanremo con la stola alla Liberato. Pensati libera. Pensati libera. Era uguale. Una imprenditrice digitale che fattura milioni dice ai poveri, che siamo noi, sostanzialmente che la libertà inizia dalla testa. Tu invece vieni accolta, fin dai giornali, con un sagace "pensati sgradita". Pensati sgradita, uguale. Una premier che fattura milioni, che dice ai poveri, che siamo sempre noi, che praticamente chi la ospita, i metalmeccanici, sarebbero Chiara Ferragni. Cioè non ha completamente senso. Non c'è nessun nesso logico. E soprattutto non fa ridere. È decisamente peggio della peggior battuta
di Herbert Ballerina all'ora 3. Adesso Giorgina, cerco di spiegarti al massimo delle mie possibilità quanto sia stato stupido quel tuo atteggiamento nei confronti di O Bella Ciao. L'hanno scritto i partigiani, l'hanno scritta le mondine, prima della guerra, dopo la guerra. Ma sti cazzi! Canta di libertà! Una mattina mi sono svegliato. Qualcuno una mattina si sveglia e vede che a casa sua c'era un invasor. E l'ho trovato l'invasor. Praticamente un ucraino con Putin adesso. Valerio, sei tu? Questo qualcuno che si è appena svegliato vede passare un partigiano, magari un pazzo rivoluzionario armato fino ai denti, e gli chiede di portarlo via perché la condizione da invaso gli fa mancare letteralmente la terra sotto i piedi. Perché mi sento di morire. Cioè, facciamo finta che il protagonista di questa canzone sia Valerio, un mio vecchio e caro amico, compaesano di Isola delle Femmine, che vive e lavora in Ucraina da molto prima della guerra. Tre figli, una moglie, gli altri suoi parenti, i suoi amici, i suoi studenti, visto che insegna italiano all'università. Niente, praticamente una mattina si sveglia e si trova i soldatini di Putin sotto casa. Ora, secondo voi, una persona sensata, Valerio adesso, un nostro antenato durante la Seconda Guerra Mondiale, e noi stessi in un ipotetico e distopico terzo conflitto globale, cosa faremmo col nemico alle porte per salvaguardare la nostra vita e quella dei nostri cari? Ci affideremo senz'altro, ci posso mettere la mano sul fuoco, pure ad un pazzo rivoluzionario armato fino ai denti? Oh partigiano, portami via. Poi se noi, un nostro bisnonno, Valerio, andiamo con un partigiano, diventiamo di fatto parte della resistenza. E se seguiamo quel pazzo rivoluzionario armato fino ai denti, forse abbiamo già deciso di non lasciarci sopraffare dall'invasor. Quindi diventiamo anche noi, aiutatemi a dirlo, partigiani. Quindi gli invasori vorranno pure il nostro scalpo. E dovremmo mettere in conto di poterci morire con le nostre idee. E se io muoio da partigiano? Se proprio ci dovesse capitare la sfiga di dover trapassare prima del tempo, per colpa di un prepotente, come cantano i protagonisti della canzone, vorremmo di certo essere seppelliti. E perché no? Magari anche in un bel posto. E seppellire lassù in montagna? Chi ha scritto la canzone pensava alla montagna. Io preferirei qualcosa di vicino al mare. L'importante è che ci sia l'ombra di un bel fior. Sotto l'ombra di un bel fior. Non c'è bisogno che ve lo dico io. Sapete bene che i fiori appassiscono. Infatti l'autore allude senz'altro al fatto che chi muore per la libertà vorrebbe che la sua tomba non venga abbandonata e quindi dimenticata. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior. La speranza sottintesa è che ci sia un fiore ogni giorno. Difatti, all'eroe morto per la libertà, piacerebbe che tutte le genti che si troveranno a passare per il suo sepolcro si rendano conto di quanto sia nobile morire per la libertà e che si lascino inebriare dal profumo di quel sogno irraggiungibile, ma realizzabile, e forse a costo della vita, di poter essere finalmente un giorno liberi. Ah, quasi dimenticavo. Oh bella, ciao. Hai sentito? Una mattina si sono svegliati. Si sono svegliati perché tanto non fanno mai una mazza dalla mattina alla sera, sostanzialmente. Però tutto il repertorio sovietico oggi qua. Le trombe con Bella Ciao. Adoro le trombe. No, ma la musica è bella, è il testo che è un po' datato, perché i compagni dei campi e delle officine con la sinistra di oggi penso che abbiano poco a che fare. Bella Ciao, non te la canto. Portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 oh partigiano, portami via. Fatta senti, che mi sento di morire.